E ci spostiamo ancora a Portogruaro, abbiamo ancora un ospite, questa sera il martedì come di consueto sono più le persone che si alternano nello studio di Portogruaro con il collega Rosario Padovano. Te la linea quindi. Abbiamo invitato Paolo Anastasia, sindaco di Fossalta di Portogruaro. In questo periodo si parla molto di terza corsia, ci sono delle novità rispetto all'ultima volta che ci siamo visti? Ma le novità sono quelle che un po' avevamo già detto l'altra volta, insomma sono in corso tutti i preparativi, diciamo, per aggiudicare questi lavori, perché i lavori possono partire al più presto come è stato detto. Sono anche in fase di svolgimento le attività per l'acquisizione delle aree, quindi insomma siamo tutti ai nastri di partenza per un'opera che riteniamo comunque necessaria. Chiaramente come amministrazione comunale e anche credo le altre amministrazioni comunali che saranno attraversate da quest'opera siamo e saremo molto attenti a far sì che anche tutte le opere che sono conseguenti alla realizzazione della terza corsia vengano effettivamente realizzate. Senta, che cosa le ha lasciato in eredità l'amministrazione di Panegai a livello di viabilità? So che molto è stato fatto soprattutto con i sottopassi. Certamente. Anche grazie al dialogo con la provincia, certo, che dovrà imbastire anche lei, immagino. Certo. Sì, le opere più importanti e più impegnative che sono state realizzate nella passata legislatura sono stati certamente i sottopassi ferroviari, che hanno consentito alle due aree del paese di collegarsi tra di loro superando questo ostacolo. Adesso tutta l'attenzione e diciamo il nostro interesse come amministrazione comunale è proprio di svolgere le ulteriori opere sulla statale 14, quella che va da Portogruaro a Bibbione, che sarà interessata da una serie di interventi che la renderanno certamente più fruibile sia al traffico di transito sia alle popolazioni. Ecco, ma quali sono questi interventi? Immagino una rotatoria all'incrocio di Villanova? Certo, sarà senz'altro realizzata una rotatoria in prossimità, insomma, della svolta verso Villanova, per consentire tutta una viabilità nuova a favore anche dei nuovi interventi. Quindi lei ci sta dando la notizia, eliminerete questo maledetto semaforo causa di gravi incidenti, di gravi... E quello non so se lo elimineremo, perché quella è una responsabilità dell'ANAS, però prima, diciamo non dovete fare la rotatoria di Villanova, no, dovrebbe arrivare prima, quando c'è, diciamo, la località di Sacilato. Sì, lo svincolo per... Sacilato. Sì, certo. Sì. E poi avremo un ulteriore intervento sulla statale 14, però dopo il famoso semaforo che lei dice, ma in località Vado, insomma una diversa dislocazione dalle parti di Vado. Perfetto, tutto molto chiaro. Ringraziamo il sindaco di Fossalta, Paolo Anastasia, alla linea alla redazione centrale. Grazie.